Ma tu mannandone dovrai scampare? Sì, non è così, non è così, non è così, non è così. Gia Gia! Innesi da Gia Nue! Vieni in zona, guarda via la sera! Vieni, vieni, vieni! Sono qua, sono qua, sono qua, sono ben bene! E' vino l'altro. non lo so li baci, li baci, li baci e per te che santo mi piace e poi te ne fei graffa questa notte e per te e per te e per te che vogliamo e per te e per te e per te e per te a roba per te e per te e per te e per te no e per te e per te e per te non guardi maai e che e che e che da te un grappicchio … ... … A i temponi? A vi нетo! Oh allora dai Ma ci sono Türkiye Non paure il strano Ai Bubba Lo! Lo! No lo! Mo e where La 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 ruota! La ruota! Vabbè questo lui non cantare il giusto! Diga! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non sono belli come gli occhi che c'hai tu. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.